Teresa e Massimo sono stati una coppia. Poi lei ha lasciato lui per mettersi con un altro. Massimo ha sofferto l'abbandono per un anno e poi ha trovato una nuova compagna. Claudia. Teresa lo ha saputo e lo ha voluto rivedere. Vedo che stai bene. Non sei cambiato. E che cosa ti aspettavi? Di trovarmi malaticcio? Non iniziare di nervosirmi. Massimo, devo farti un... Massimo, mi guardi per favore quando ti parlo? Devo farti un discorso serio. E da quando sei diventata seria? Ah, già, da quando stai con Stefano. Lasciamo perdere Stefano e parliamo di te. Massimo, io non credevo che tu lo facessi davvero. Avevi l'obbligo di dirmelo subito. Ma di che stiamo parlando? Di Claudia. Massimo, tu non puoi stare con quella. Ma che cosa credevi di fare? Volevi per caso vendicarti? Volevi forse dimostrarmi qualcosa? Siamo già lì. Adesso, guarda, ma ho fatto tanto piacere. Avevi sempre nella nostra casa? Non ho ancora trovato un'altra. Con quella Claudia, da quando va avanti questa vostra storiella? Teresa, per favore, non approfittare della mia pazienza. È contenuta fin troppa. Sappiamo bene che ormai fra noi è tutto finito. Massimo, quella ti vuole incastrare? No, quella è esattamente la donna che cercavo, perché di lei è... Non mi interessano i tuoi commenti, credi che potrei sopportarli? Guarda che stai rischiando molto. E poi è troppo giovane. Veramente è bellissima. Bionda tinta. È nera. Troppo bassa. Non l'hai mai vista. Me la immagino. Guarda che stai vivendo una grave crisi. Ma guarda, io sto vivendo una storia meravigliosa. Io che mi credevo d'aver significato molto per te. Teresa? Sì? Tu sei il passato. Io voglio pensare al futuro. Passato, passato, hai detto passato. Sì, ho detto passato. Guarda, certe cose non si possono dimenticare. Perché stai con Claudia? Lasciala! Ma non dovevo venire, ma io lo sapevo, non dovevo venire. Perché? Perché vuoi lei? No, devo dire, vedi Teresa, dopo tanto tempo mi sono di nuovo innamorato. Guarda che ti sbagli. No, non mi sbagli. Certo che ci hai messo poco a consolarti. Ma perché? Sono stato io ad andare a letto con Stefano mentre eravamo sposati. Oh, e lo sapevo, lo sapevo che me l'avrebbe rinfacciato. Non sai fare altro. Lo sai benissimo che con Stefano non è una semplice storiella, ma un grande, grande amore. E non una storiella squallida come la tua. Scusa, ma stai con lui? Sì. Ti sei separata da me? Sì. E cos'altro vuoi? Devi lasciare immediatamente Claudia. No. Ecco. Ecco qua. Tu non mi hai mai amata. Sai bene che non è così. E come faccio a saperlo, scusa? Io ho un bisogno disperato d'amore. Tutto potrebbe rimanere come prima se non ci fosse... Claudia ora esiste. Mettitelo bene in testa. Ci sta allontanando. No, ma guarda, siamo già molto, ma molto lontani. Tu mi hai tradita. Ah, io? Quante volte abbiamo parlato del tuo grande amore? Della tua ricerca di assoluta felicità. Ti sono sempre stato vicino, ti ho sempre rassicurata, perché sapevo che fra noi c'era un legame speciale. Te ne voglio! Lo vedi che è colpa di Claudia? È colpa tua. Massimo, io non voglio perderti. Teresa, tu hai una paura fottuta. Io? No, di cosa? Di vedere andare in mille pezzi il tuo bel mondo dorato, dove solo tu sei la protagonista. Tu sai solo pretendere di essere amata, hai il terrore di essere cancellata per sempre nei ricordi di chi si è sforzato di amarti. Non dovevi rifarti una vita senza di me, chiaro? Senti, ognuno di noi ha un cuore e nessuno ha il diritto di calpestarlo, piccola mia. Che hai detto? Ognuno di noi ha un cuore. Dopo? Di calpestarlo. Dopo. Piccola mia. Ha detto piccola mia, pensa ancora a me. Pensa ancora a me. Ah sì, sì. Ha detto sì. Sì, ma guarda, ogni tanto, raramente, praticamente mai. Ti è mai successo di sognarmi? Ti pare di no. Ti succede, ammettilo. Forse, una volta. Racconta. Ti vedo da lontano. E poi? Poi ti avvicini, sei tutta bagnata dalla pioggia. E poi? E poi c'è un casale. E poi? Entriamo. E poi? C'è un camino. E poi? Ci sediamo di fronte al fuoco. E poi? Te bruci.
giardini come la prima volta. E appena mi vedi, butti il tuo gelato, mi corri incontro, mi abbracci, mi soffochi di baci e di carezze. Sai che incubo? Dimmi che mi ami ancora, che rimarrà tutto come prima. Sì, nonostante tutto rimani sempre la mia piccola. E allora devi lasciare immediatamente Claudia. E ricomincio. Sei malata, malata. Bulimia d'amore, sì, ecco, tu vuoi indurci tanto tanto e poi lo vomiti perché nemmeno tu sai cosa farne. Io ormai sto con Claudia e ci sto anche bene. Non dirlo neanche per scherzo. Ti ricordo che nella vita ci può essere soltanto un amore, quello per te sono stata io. Tu non hai sofferto per niente, non ti sei disperato. Ma che ne sai? No, no, tu non ti sei disperato per niente. Non hai aspettato distrutto dal vuoto che ti ha lasciato, aspettando il mio possibile ritorno. Ti sei subito buttato nelle braccia di quella. Guarda, io non so se faccio meglio a ridere o a tirarti questa sedia in testa. Ma che dovevo fare? Ridere col mal di stomaco aspettando che tu ci ripensassi? Certo, certo. Come sai che è stato Stefano, sei un po' rincoglionito. Stefano cerca soltanto di farmi felice. Oh, bravo Stefano! Siamo tutti felici. Comunque, vedremo se starai ancora con Claudia. Vedremo. È incredibile il vuoto che hai dentro. Ci stai affogando. Parlerò con l'avvocato. Non la sposerai. Non abbiamo più niente da dirci. Oddio, sto male. Ti senti male? Sì. E chi se ne frega? Bastardo, porco, vigliacco, lurido verme. Lo faccio mettere sotto da una macchina. Lo riduco all'invertebrato molle. Sarò come la metastasi nel tuo sangue. Non ti darò tregua. Ti sembra eccessivo? No, giusto un po'.